Trova, porta, porta Bubù, brava amore, brava, brava amore, porta amore, questo è mezzo fracicone però dai dopo qualche parte lo metteremo, brava amore. Porta una volta. Ammazzato belli, brava amore. Stanno proprio sopra. Eccoli dai, ci stanno belli i fiorinotti oggi, questo lo becco anch'io dai. Se stanno così sopra, che se vedono così li vedo anch'io, sono capace anch'io a trovarne. Vespa vieni, vieni Vespa, Vespa! Porta, porta qua una porta. Guarda, questo è un pezzetto eh. Brava. Brava amore. Brava. Guarda, quest'anno pare che ne sono usciti un po'. Questa acqua vi ha fatto. Qui me l'ha cavata la cagnetta. Guarda, c'èowner, guarda. bravo bravo Grazie a tutti. Grazie. Grazie.